Galli l'hai suonata meglio che recolata Cosa volete tentare di fare? Fate tre fatte campanini dai Tre fatte campanini? Cosa? Campanini ma May proof però non so Campanini è buono Campanini è buono Si ma è meglio Sopra il naso Orgine campanini inesi Campanini inesi Proviamo Se vuoi cambiare Tiremo in quattro Galli è la grossa Campanini inesi Campanini inesi Attenzione Stavolta Questa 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.